La carne alla buca è grande, perfetto, eccola, per colpo, per colpo, per colpo. Ed ecco la prima trota, il capo ufficiale, un affario, bravissimo, adesso un po' di canna, perché cosa devi fare? Buona, la slava, se la puoi aprire la mano per vederla, eccola qua. Buona, è tutto qui, buona, finalmente ce l'abbiamo fatta a toccarla, porca piccola.